non staccare i piedi via via, piedi dritti e via subito sulla luce ok, torno dai dai dai, lavora, lavora brava lavora con i piedi tra i coni più che puoi sì, quello vai, fuori torna, riparti, bravo, soffi così va bene, non mollare che abbiamo finito dai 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 ultimo via, uscita brava, lavora coi piedi tempo in basso, schiacciata a terra quando sei tra i coni forza, forza, forza ora, due scusa, uno, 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 uno ok, stop ok, stop ok, stop